In questa puntata di 4MAQ conosceremo il gruppo rap dei Malos Cantores del Campidano e la crew di writer dei Cool Bros di Sassari. Yeah, yeah. Terror Squad again. Long overdue, baby. Don Cartagena, bringing you the best in hardcore hip hop. Bentornati alla seconda parte di 4MAQ, il programma di hip hop sardo. Eravamo nel Campidano a intervistare i Malos Cantores. Adesso siamo venuti a Sassari per chiacchierare con una crew di writing che si chiamano i Cool Bros, formata da Flyer e Onart, e andiamo a vedere cosa hanno da raccontarci in una fantastica interview. Ho cominciato a dipingere intorno al 2000, mi interessavo già magari dal 98-99, ho iniziato a capire un pochettino di cosa si trattava, del mondo dei graffiti, del writing, però seriamente ho iniziato a dipingere dal 2000 con un pezzo fatto qua alle commerciali. Diciamo che le due scuole principali sono state quella di Sorso e quella di Sassari. A Sorso c'erano writer abbastanza rappresentativi quali Drina e Pras, che hanno dato motivazioni per iniziare abbastanza valide. Invece una volta arrivato a Sassari la spinta principale l'ho ricevuta dal ragazzo con cui dipingo assieme adesso nel mio gruppo, insomma, che è Mr. Flyer, col quale poi sono cresciuto artisticamente e mi ha anche abbastanza instradato nelle visioni delle murate, un po' come le teniamo tutt'oggi, diciamo. Take these words home and think it through. Or the next rhyme I write might be about you. Take these words home and think it through. Or the next rhyme I write might be about you. Take these words home and think it through. Or the next rhyme I write might be about you. Take these words home and think it through. Or the next rhyme I write might be about you. Watch out now. Ho iniziato intorno al 98 e ho iniziato seguendo, diciamo, già dei filoni che erano più europei. Non mi basavo tanto su quello che c'era a Sassari perché regnava molto il mito del wild style, che apparteneva a quella che è stata la prima scuola di Sassari. Io ero spinto da altre motivazioni. Innanzitutto sono stato spinto da mio cugino, che aveva fatto già qualche pezzo poco prima di me. Io ho iniziato seguendo dei modelli che ora come ora potrei definire punti di partenza, tipo se in Italia era Riso, all'estero era Dime, quindi una tridimensionalità nei pezzi, quindi non più wild style, cioè stili intrecciati con linee e loop vari. Fuck that, I preach it, my now reaches the prestigious, cats that speak this, Willie shit, flooded pieces, my hand releases, snatches, smack your cabbage, half-ass rappers shouldn't have it, so I grab it, never run, the outcome is usually a beat down brutally, fuck who you be or where you're from, west or east coast, squeeze toast, leave most in the blood they laying in, what? Ho cercato di evolvere lo stile basandomi molto più sulla forma che sulla ricerca della singola lettera, anche se inizialmente, diciamo, erano le lettere a regnare nell'aspetto grafico e visuale di quello che si presentava sul muro. Poi diciamo mi sono perso molto più nella ricerca della forma e quindi ho sperimentato anche dinamicità. Ho sempre avuto un'idea che i miei pezzi dovessero rappresentare un qualcosa di mobile, ma una cosa ferma, statica, anche per le mie concezioni che ho sull'arte, che mi piace molto e seguo comunque anche di mio. Col tempo mi sono evoluto e ho sperimentato praticamente da sempre. Gli ultimi anni sono stati ancora più intensi per quanto riguarda lo sperimentare da un pezzo all'altro molte parti tecniche, oltre che la lettera.
e negli ultimi 3-4 anni diciamo mi sono soffermato più sulla ricerca della lettera, quasi come dire ripartendo da zero, quindi partendo da scritte semplici, cercando di farle più stilose possibili fino ad elaborarle e ripartire da zero anche per quanto riguardava la colorazione. Le nostre murate, i miei pezzi e tutto ciò che concerne insomma il mio writing, diciamo che non posso pensare che vada a dipingere legalmente, dato che i muri legali praticamente a Sassari non esistono, perché tutti i muri che facciamo la maggior parte sono illegali, anche se relativamente tranquilli per avere il tempo di sviluppare murate più complesse. Se ti dovessi spiegare un pochettino come definisco il mio stile, potrei definirtelo dinamico, con però la ricerca in sé anche della lettera studiata, della lettera elaborata, perché l'evoluzione della lettera poi e del pezzo complessivo sta alla base di tutto, dello studio di anni, le serate passate in casa disegnando, c'è un impegno, c'è un'evoluzione, poi si può riscontrare appunto in quello che faccio nel muro nel corso degli anni. Se mettessi a confronto adesso un mio disegno del 2000 e un mio disegno del 2007, credo che si può notare proprio questo sbalzo di livello. Questo devo sempre ringraziare l'impegno e le persone che ci credono e che mi danno stimoli. All night Sundays, sun cool. Follow me now, listen. Say high tech, yes, you're rolling hip hop. Say J-roll, yes, you're rolling hip hop. Redefinition, say you're rolling hip hop. Say Black Soul, come to rock it down. From the first to the last of it, delivery is passionate. The whole and not the half of it. Forecasting aftermath of it. Projectile let them blast away. Accurate assassin shit. Me and Quali close like Bethlehem and Nazareth. After this, you be pressing rewind on top your master this. Shining like an asterisk for all those that you gather. Connecting like a... Dai che in ogni situazione va sul rabbino peggio di zio Paperone, più sfiga o più culo di Gastone, ne vuoi caro in Marco Polo ne mando 1 milione. Tu lo sai, la nostra roba è l'ennesima, c'era più gente da mio cugino alla sua cresima, c'è poca gente sempre 4 gatti, allora perché cazzo ti sbatti a fare 4 quarti e 4 quarti per 4 bastardi, minchia siamo una cazzo di gente peggio sfigati, aristocratici sta minchia, lo sai che arriva a spara rap ultra se sono colpi di cinghia, sono colpi di cinghia. Io dipingo da sempre quasi unicamente illegale, cercando posti che comunque non diano né fastidio né deturpino quello che è il paesaggio circostante. Certe volte mi è capitato proprio anche di adattare quello che è il tipo di murata anche al paesaggio. È come se mi trovassi in un giardino dove c'è il muro, allora io cerco comunque di fare una cosa che stia non soltanto intonata a livello di colori con l'ambiente circostante, ma che insomma renda omogeneo tutt'uno, cioè l'ambiente con i graffiti, anche per far capire che comunque non si tratta unicamente di imprimere il proprio marchio, ma bensì di dare un aspetto diverso a quello che sono le città, elementi urbani industrializzati dove si innalzano strutture che alla fine rimangono per la maggior parte delle volte grigie o degradate. Noi andiamo a cercare sottopassaggi, andiamo a cercare dei posti che insomma non dico che siano dimenticati dalla gente, ma perlomeno vengono mollati, abbandonati a se stessi, dove senza neanche un minimo interesse per poterli tenere abbastanza in piedi. Allora noi andiamo lì, facciamo i nostri graffiti, mettiamo un po' di colore sperando che comunque insomma che non soltanto che ci esca bene quello che facciamo, ma che la gente inizia un attimino a capire che non si tratta semplicemente di una moda giovanile, di una voglia di fare un qualcosa che dia adrenalina e basta.